Dopo il grande successo delle scorse edizioni, da 6 all'8 agosto, nell'incantevole scenario di Borgata Costiera a Mazzara del Vallo, torna la Festa del Pane, della civiltà contadina e della tradizione cerealicola. Mostre mercato, degustazioni, street art, sport, spettacoli itineranti nei vicoli. Alla Festa del Pane, grandi show risate. Il 6 agosto, direttamente da Colorado, Giovanni Cacioppo. Il 7 agosto, il maestro dei comici siciliani, Gianni Nampa. E l'8 agosto, da Made in Sud, Matranga e Minafo. Da un'idea di Francesco Foggia, con la consulenza storica di Danilo Di Maria. Festa del Pane, dal 6 all'8 agosto. Vi aspettiamo dalle ore 18 alle ore 24, a Borgata Costiera di Mazzara del Vallo. Organizzazione UNAC, con la collaborazione della Proloco e il patrocinio della città di Mazzara del Vallo e dell'Assemblea regionale siciliana.